Sei arrivato in tempo per la mia strofa preferita. Non avrei creduto se lo avessero detto a me. Siamo qui nel futuro. Lo tengo per dopo. Tu sai che cosa sta facendo Ametista? Io so sempre cosa stanno facendo tutti. Si trova al piccolo pianeta Natale. Va da lei. Attento, ciccio! Uno, due, tre! Grazie, Ametista. Steve, hai fatto in tempo. Installiamo il nuovo teletrasporto. Così il piccolo pianeta Natale arriverà all'83%. Soltanto all'83%? Dobbiamo darci una mossa! Si, penso io. Porte! Il piccolo pianeta cresce in fretta. Beh, anche tu. Guardatemi, sono un giovane adulto. Eh, bello che le gemme abbiano scelto di vivere sulla Terra. Anch'io avrei voluto scegliere quando emersi. La mia vita è cominciata proprio dentro al giardino d'infanzia. Prodotto di una guerra di cui io ignoravo anche l'esistenza. Ero da sola e confusa. Pensavo solo a casa. Ma ora so chi sono. Il mio posto è qua. Ho una famiglia fantastica. Allora, che cosa ne pensi? Vorrei rimanere fermo qui E fare sì che tutto sia sempre così Qui nel futuro Siamo qui nel futuro E non c'è Nulla che sia brutto perché Sappiamo che Da ora in poi Infelici per sempre Infelici per sempre Infelici per sempre È per noi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti